Chissà cosa starà scrivendo. Magari qualche verso d'amore. O di disprezzo. Chissà. Piuttosto, quando arriva? Riaccendere un amore è come riaccendere una sigaretta. Il tabacco si invelenisce. L'amore anche. Pier, noi andiamo in piscina. Stasera, che sera, restare tutto il tempo con te. Di notte l'amore è sempre una sorpresa per me. Puoi respirare il profumo del mare, mentre dal vento tu ti lasci cullare, fare il signore o il mendicante, non scordarsi mai però di essere anche amante. Stasera, che sera, stare tutto il tempo con te. Il tuo intuito è qualcosa di magico, non apri facilmente le porte del tuo cuore. Ma quando succede, è per sempre. O quasi. Ah sì? E chi sarà il mio principe questa volta? Mia cara, non dovresti diffidare dell'oracolo. Quanto sei sciocca! La sua spremuta, signorina. Sei sempre gentile, Pier. Grazie. Grazie, Pier. Buongiorno, signor Oliver. Sartori. Oliver Sartori. Benvenuto. Le signorine sono in piscina. Certo che per finire così a spostare borse e annaffiare piante tutto il giorno devi essere proprio morto di fame. Non ti ricordavo così stronzo, sempre a dar giudizi. Almeno fa il suo lavoro. Forse per me l'avrei già mandato via, ma Mary ci si è affezionata e papà gli ha rinnovato il contratto. Per pietà? Scrive ancora quelle sue specie di... poesie? Com'è che era? Tu, vergine, dal lago bianco risali dune d'un deserto canuto, quale io sono. L'ho sempre trovata toccante.
spirituale. Tu sei sempre stata sensibile. È dentro noi un fanciullino che non solo ha brividi, come crede Acebe Stebano, che per primo in sé lo scoperse, ma lacrime ancor e tripudi suoi. Piuttosto l'hai pubblicato il libro? Ancora, ne abbiamo parlato non più di 2 settimane fa. Ma chi parla con te? Ehi, calmati. Non c'è bisogno. Vado a farmi un bagno, che è meglio. Vi lascio ai vostri discorsi poetici. Quando te ne andrai e mi lascerai in questa casa, la nostra casa, io ci resterò per rubare ancora un po' di sogni. Interessante. I nostri sogni. Dove sarà finita la principessa? Vado a cercarla. Sarà offesa. Aspettami. Sveglierò la luce nella stanza dove al buio vivo. Portami un calice di vino rosso. Un'altra vita. Che avrai dimenticato e d'altro via. Che stai facendo? Lo sapevo. Vecchio maiale. Quando te ne andrai e mi lascerai in questa casa, la nostra Oliver. Casa, Oliver. Prenderò con me. Il signor Oliver ci ha lasciato. Ha avuto un contrattempo, credo si tratti del dottor Sartori. Non mi ha detto nulla di più. Era molto dispiaciuto. Non mi sorprende. Ha sempre fatto così. Che ci vuoi fare? Prova a chiamarlo. Vabbè, andrò a dormire. Buonanotte, Piero. Buonanotte, signorina.
dormire anch'io. Buonanotte. Buonanotte, signorina. Vedrai, vedrai, vedrai che cambierà, forse non sarà domani, ma un bel giorno cambierà, vedrai, vedrai. Non son finito, sai, non so dirti come e quando, ma vedrai che cambierà. Preferirei sapere che piangi, che mi rimproveri di averti delusa, e non vederti sempre così dolce, accettare da me tutto quello che viene, mi fa disperare il pensiero di te e di me che non so darti di più. Vedrai, vedrai, vedrai che cambierà, forse non sarà domani, ma un bel giorno cambierà. Vedrai, vedrai. Son finito, sai, non so dirti come e quando, ma vedrai che cambierai.